Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo Death Run Allucinante, almeno credo appunto che sia un mega Death Run Anche se abbiamo le pistole Dobbiamo andare di qua Faccio di andare su di qua Ma che spettacolo Ma porca vacca, dove cavolo sono quelli che sparano? Sono lì Bastardi Guarda come rotola Via E così è andato via il primo round Adesso ho capito un po' Guardate com'è Avete capito anche voi? Per quale motivo c'erano tutti sti cose Cioè uno va qua Ma deve passare lì Vai te a capire che dovessi subito andare là E poi comunque c'è tutto questo qua di spalle ragazzi In più c'è quello Cioè se Death Run un po' più semplici No, lì è volato via uno Guardate dalla minimappa Appena morto E' andato fuori dalla mappa E' un altro Dove cavolo sta andando? Ma noi possiamo andare giù di qua? Io lo posso massacrare così? Si è morto Ma dai ma che cavolo è? Quindi fatemi capire bene La gente può soltanto da sopra scendere qua giù E basta Via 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 Oh Volare Porca vacca E poi perché devi sempre scivolare così In due Ce l'hanno fatta E stanno facendo Una cosa epucale Ovvero stanno distruggendo già Tutto quanto Così i cecchini Per poterli uccidere Devono soltanto Appunto Cecchinarli E non lanciando Non lanciare giù Macchine Cose varie Colpire macchine Ne avete capito? Ecco Uno della squadra avversaria Si è suicidato Attenzione Quarto round Perché il mio Ometto ha dei capelli Con una frangia strana Oh ma che cavolo è Sta roba C'ha la frangia Al mio metto? No Si va Che roba C'ha una Cos'è quella roba In testa? Vabbè Ragazzi Non so Starà morendo Il mio metto Andiamo in prima Person shooter Dove siete? Maledetto Vai Vara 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 Che lo colpisce Ricarica Eh Però non ce l'ho fatta io Cavolo Ma ce n'è ancora uno in vita? Vai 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 Il bello È che prima di iniziare Questo death run Ho fatto scorta Di giubbotti Ma veramente Tanti Io vorrei riuscire Però ragazzi Tanto a non vomitare E a stare Qua sotto Io chiamo poi l'ester E io sto qua sotto Eh lo so che sono là sopra Io mi nascondo dal radar E io mi nascondo dal radar Maledetti Maledetti Se solo riuscissi a salire sopra Vai adesso vado io Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta ragazzi Inventario Giubbo Antiproiettile E Vabbè Io vado Ciao bello Ci si vede Aspettate che metto Mangio uno snecchino Cosa sono gli snecchino Here you go Magna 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 Dove devo incastrare Dove cavolo sono i nemici Ah hanno finito i colpi Hanno finito i colpi Hanno finito i colpi Grandissimo teamwork Bisognava fare proprio in questa maniera Uno magari scappa Sì ma non posso vedere il mio metto Con sta frangetta qua strana Con lo sbrego in testa Uno scappa O due scappano E gli altri tengono sotto tiro I cecchini Visto che anche gli altri hanno Le armi Con l'aborto Quello è morto Basta Sono tutti morti Che provata Fino là E vai te a sapere Che poi c'era soltanto Questa passerella Poi dovevo passare lì Poi era tutto coperto No poi qui ero morto Ero stramorto Ugualmente anche qua Ragazzi Allora come è andata Partita vincitore Avanti così Ed eccoci qui Seconda manche Possiamo dire Perché voglio un attimo Vedere Se riusciamo a fare In altro modo Allora Avanti ragazzi Vi aspetto qua Vi aspetto qua Allora io richiamo Il mio bellissimo Amico Lester Eccoci qua 3, 2, 1 Vai Nooo Sono morto raga Sono bello che morto L'importante Che i due Ce l'abbiano fatta Io speravo di Essere là sopra E fare come Aveva fatto il mio compagno Di squadra Non lo so nemmeno io ragazzi Ho fatto una bruttissima fine Anche lui Anche lui Anche lui Ed eccoci qua Maledetti Dove siete Ah questi partono Già così A razzo Allora Te muori Te anche muori In testa Che vuoi morì Porca vacca Adesso li vado a prendere anch'io Ragazzi andiamo Come non detto Io non ci voglio credere Questo muore anche Rimane soltanto Due membri Della mia Crio E basta Vai ragazzi Eh aspettateli Tanto avete il vantaggio Di essere quei cecchini Qua in alto Ragazzi no Solo uno Quell'altro Seguè suicidano Quegli altri Si stanno mangiando Si stanno grigliando Quelli Cosa stanno facendo Eccolo Eccolo Boom Spara Però potevano fare Che uno corre E quell'altro Spara a quell'altro Gli ha uccisi tutti e due E' un professional player Questo Grandissimo Prontissimi Questa volta Cosa facciamo ragazzi Boh io mi lancio subito Voilà Io mi sacrifico Va bene Che l'avevo chiamata La cosa lì Che mi sacrificavo Però non così Cavolo Almeno Fatemi fare qualcosa No E' morto anche quello L'unico è lui Capite un po' Che questo Deathrun E' molto particolare E' la cosa brutta Che più di otto persone Non si può Giocare Questo Deathrun qui E' da fare In una vagonata di persone Non solo otto Eccolo lì Eccolo lì E poi potevano fare Che quelli da sotto Potevano salire Non solo Che quelli da sopra I cecchini maledetti Potessero scendere Oh seccalo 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 Eccolo da dietro E così Partita Perdente Questo Deathrun Si conclude qua Fatemi sapere I vostri pensieri Sotto giù Nei commenti Io vi saluto Vi ringrazio E noi Ci vediamo Al prossimo video Chau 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 Grazie per la visione!